Voglio appesantire con altre considerazioni, vi dico soltanto davvero buon anno e tutti ci stiamo dicendo peggio di quello che si chiude l'anno non può essere, curiamoci che sia così, perché poi l'ha detto anche Mattarella, si poteva fare di meglio, sì, si poteva fare di meglio, ma non mi va di fare polemiche in questa occasione, davvero un buon anno a tutti, perché quello che ci lasciamo alle spalle è stato duro e pesante. Un saluto amici miei.